io devo chiudere ufficialmente il televoto. Il vincitore di questa tornata è Marcoli 68. Popolo di Mart Forum Italia. IPMAR Forum People of Italy. Forum IPMAR Peuple de l'Italie. Dei Personas Forum IPMAR d'Italia. Teniamoci per mano ed insieme vinceremo. Let us keep the hand and together we will win. Laissez-nous garder la main et ensemble nous allons gagner. Vamos a mantener la mano y vamos a ganar. Unità, pace, amore. Units, peace, love. Unité, la paix, l'amour. Unidades, la paz, el amor. Buon Natale e felice anno nuovo da Gatto Lopez. I più sinceri auguri a tutti da Giovanni Ox. Ehi ragazzi, tanti auguri di buon Natale e felice anno nuovo da Juan. Auguri di buone feste, buon Natale da Biologo 84. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and you won't just begun. And so this is Christmas, I hope you had fun. The near and the dear one, the old and the young. Happy Christmas, Kyoko. Happy Christmas, Julie. And so this is Christmas, and what have we done? Another year over, a new one just begun. And so happy Christmas, we hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. And so this is Christmas, and what have we done? Another year over, a new one just begun. Ciao, sono Marco, tanti auguri di buone feste a tutti gli utenti del Forum IPMAR. Aiu! Hey chicos, 300.000 personas están escuchando a la edición especial de Navidad del Hurricane Andy Mixing for Joe. Christmas, Christmas. Tantissimi auguri di buon Natale a tutti gli utenti di IPMAR Italia, da Valex 4. Alberto 1991 Luca vi augura un buon Natale. Auguri e felice anno nuovo da Savio, IPMAR. Buon Natale e felice anno nuovo da Consuelo. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. Long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Auguri a tutti quanti da Mirna 55. Buon Natale e felice anno da Pier. Buon Natale e felice 2010 dal vostro Hammurabi. A voi che mi ascoltate e a tutti gli italiani, in patria e all'estero, il più cordiale augurio di buon anno. Buon Natale, felice anno nuovo da Chicco 83.
Un sereno Natale a tutto il popolo di P. Ciao, 64 Sara. Oh, ma 5 secondi sono pochi. Buon Natale, vai Grilù. Ciao ciao. Buon Natale, IP Mart. Da Nico J72. Nico J72. Jesus, Lord, buon Natale e felice anno nuovo a tutti gli amici di IP Mart Italia. Da Jonica. Auguri di buone feste da Tux. A tutti gli amici di IP Mart 764 augura buone feste. Ciao Andy, questa è una bellissima idea. Colgo l'occasione per fare gli auguri a tutto lo staff di IP Mart e a tutti gli utenti. Tanti auguri, pace e serenità a tutti, la vostra puffa. Tanti auguri di buon Natale a tutto il forum da parte del vostro Dante. Buon Natale e buon anno nuovo. Buon Natale a tutti quanti! Voglio un 2010, non è 84. Hi people, listening to the special edition Christmas Andy mixing for you. Share of tears. Oh, my friend, we've had our hopes and fears. Oh, Auguri a tutti gli utenti di IP Mart da parte di Razor 994. Non posso fare l'elenco perché sarebbe troppo lungo, ma auguro a tutti gli amici di P un sereno Natale. Un bacione da Maggie. Tanti auguri di buon Natale a tutto il forum. Baci, Sonia. Un augurio speciale a tutti gli amici del forum, da Francix. Un bacio per te, Andy. Auguri a tutti da parte di Scooter. And may all your Christmases be white. Mi auguro che abbiate festeggiato degnamente il Natale ed altrettanto degnamente iniziato il nuovo anno. Un saluto da Cortinarius. Tieni stretta la vita, anche se è più facile lasciarsi andare. Ora, tieni stretta la mia mano, con la musica possiamo andare lontano. Love and peace, Andy Aaron. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all.